Benvenuti a Cultura E, la trasmissione di approfondimento culturale sul Friuli Venezia Giulia. Abbiamo con noi Renato Giuseppe Manzoni, direttore dell'ERTE FVG. Buongiorno a tutti. Buongiorno direttore. È direttore da un quindicennio dell'ERTE. Sì, da lontano 2004, quindi quasi 16. Con una lunghissima esperienza di teatro, con tantissimi ruoli anche a livello nazionale, e ha portato nell'ERTE in questo quindicennio veramente un ruolo determinante per la crescita dell'ente, che ricordiamo è l'ente regionale partecipato dalla regione, da una ventina di comuni, da alcune associazioni private, insomma sono 32 soci, quindi insomma un bel numero e tutti insieme collaboriamo per un buon risultato. Una realtà di primissimo livello che è diventata in questi anni un po' il fulcro della cultura in Friuli Venezia Giulia. Beh, cerchiamo di fare il possibile, ecco, facciamo una distribuzione capillare su tutto il territorio di spettacoli, organizziamo 27 stagioni, ogni anno se ne aggiungono 2-3 nuove, quindi sempre un numero maggiore di spettacoli. Da 3 anni siamo, anzi da 5 oramai, siamo un circuito multidisciplinare, quindi oltre che di prosa ci occupiamo anche di musica e di danza, e quindi arriviamo sulle 400 repliche all'anno di spettacoli, compreso 150 di teatro rivolto alle scuole, al mondo dei più piccoli. Il coronavirus vi ha colpiti però, immagino come tutti, il mondo dello spettacolo ne è uscito in molti versi con le ossa rotte. Come si è organizzato l'ERTE? Cosa ha dovuto reinventarsi? Dunque, è stato sicuramente una botta che non avrei mai pensato, tante cose avevo messo nel conto, ma pandemie no di sicuro quando sono venuto in Friuli. È una cosa che più che altro il problema peggiore è l'incertezza che ci dà. I nostri spettacoli di marzo-aprile li avevamo spostati a maggio-giugno, poi adesso li abbiamo spostati a ottobre-dicembre e speriamo che tutto vada. Io faccio l'organizzatore con tutti i miei collaboratori, eccetera, e facciamo gli organizzatori, quindi noi dobbiamo cercare di organizzare al meglio. Se poi succedesse qualche cosa che ci ferma ancora, ci fermeremo. Non possiamo farci niente, ecco. Noi cerchiamo invece di lavorare perché tutto vada al meglio con tutte le misure di massima sicurezza. Crediamo che i teatri oggi siano uno dei posti più sicuri perché attuiamo il distanziamento, la misurazione della febbre, la prenotazione obbligatoria, le entrate scaglionate, quindi stiamo facendo tutti con dei protocolli molto rigidi per rendere sicuro il nostro pubblico a partecipazione in teatro, anche se purtroppo a capienza dimezzata. Siete ripartiti però con gli spettacoli da quest'estate, anche con tante collaborazioni, Sì. Per rimarcare, no, quel ruolo un po' centrale di promozione della cultura in Friuli Venezia Giulia. Siamo ripartiti quest'estate, anzi mi ricordo aprile che molti mi davano dell'ottimista perché pensavo di partire a ottobre, per fortuna siamo partiti già coi primi di luglio. Siamo riusciti a recuperare la rassegna San Vito Jazz, che è andata molto bene, che di solito l'ha fatta a marzo e quest'anno abbiamo fatto a luglio con 3 gruppi italiani ma molto molto validi. Abbiamo fatto Carni e Armonie con l'orchestra regionale e i solisti veneti, abbiamo fatto Udine Estate. Siamo riusciti a chiudere la stagione di Codroipo, che quest'anno sarà chiusa per lavori di manutenzione del teatro a Villa Manin, con degli spettacoli a Villa Manin. Abbiamo fatto spettacoli a San Vito, spettacoli a Sacile con la Zero Orchestra e abbiamo anche collaborato con i comuni per le loro iniziative, perché una delle punti di forza dell'ERT in questi anni è stata avere 6-7 teatri in cui noi forniamo personale nostro per tutte le iniziative del comune, quindi non solo per le nostre 10-20 giornate di stagione, ma per 200 giornate che fanno i comuni, garantendogli personale qualificato, con tutti i patentini, eccetera. Ma si è tornati, voglio dire, ad avere voglia anche di stare insieme, no? Gli spettacoli da sempre sono un grande momento di aggregazione. Sì, assolutamente. Guarda, le nostre stagioni normalmente andavano molto bene, abbiamo molti teatri esauriti in abbonamento e non le nascondo che c'era una certa preoccupazione per la ripartenza, soprattutto al chiuso. Luglio avevamo programmato alcune cose all'aperto, poi ha piovuto varie volte, luglio è stato un mese piovoso, siamo andati al chiuso, la gente ha partecipato tranquillamente, i teatri erano esauriti, purtroppo a metà come dicevamo, però esauriti su quella base, con la mascherina e non c'è stata quella paura che temevamo e speriamo che anche in inverno sia così.
e adesso si riparte con l'autunno, con una nuova programmazione e con un calendario fitto. Esatto, ripartiamo proprio in questi giorni con il nuovo spettacolo di Paolini, Teatro fa parentesi, che sarà Orsaria, Gemona e Sacile, e poi avremo subito dopo Cristicchi, sia qua a Udine che a Polcenigo, con Esodo, che è un'edizione ridotta di Magazzino 18. Poi dall'inizio di novembre partiamo con tutti i recuperi degli spettacoli, dei 40 spettacoli che avevamo annullato, spostato a marzo. Quindi riavremo in tutte le stagioni, quindi gli abbonati o chi aveva acquistato il biglietto entrano tranquillamente con quello, non devono far più nessun esborso, e avremo Sebastiano Somma con Lucio incontra Lucio, avremo il nuovo spettacolo di Ballantini su Petrolini, avremo Casa di Famiglia, avremo Vernia. Ecco, contando che gli spettacoli di chiusura spesso sono spettacoli brillanti, quindi speriamo che siano anche di buon auspicio per far ripartire abbastanza disinvoltamente le nostre stagioni. La stagione, decisamente. E grandi nomi, li ha citati alcuni, ma c'è il particolare dello spettacolo di Paolini, che tutto nasce, mi sembra di aver capito, da un videomessaggio che aveva inviato l'attore di bene augurio all'ERT per il suo cinquantenario. Noi gli avevamo chiesto l'anno scorso, a fine settembre, abbiamo festeggiato i 50 anni di attività dell'ERT, abbiamo chiesto ad alcuni attori, tra cui Paolini, che fin dagli inizi è venuto in Friuli con i suoi primi spettacoli, Vajont, eccetera, dei videomessaggi, e lui da lì ha riflettuto un po' sulle collaborazioni con i vari circuiti e così, e adesso ha preparato questo spettacolo nuovo che siamo tutti curiosi di vedere, ecco, che parte sia dal rapporto col territorio sia anche davanti al Covid, davanti a questa emergenza che cambia un po' i rapporti. ERT FVG poi è anche Piccoli Palchi, no? Una rassegna fortunatissima che ha il merito di riuscire a portare il teatro in giro per la provincia e di avvicinare le famiglie e i bambini al teatro. Sì, tra l'altro quest'anno verrà potenziata, la facciamo già in ottobre e poi la riprenderemo a marzo, perché non sappiamo ancora ad oggi come sarà il rapporto con le scuole, quanto potranno uscire, andare a teatro e tutto, e quindi potenziamo il rapporto dei bambini, dei ragazzi con la famiglia la domenica a teatro, quindi faremo a Muggia, faremo a San Vito, faremo nel Collinare, faremo a Monfalcone, e quindi in varie piazze cominciamo con la domenica a vedere anche se le famiglie si abituano a riuscire, però anche qui abbiamo avuto segnali positivi quest'estate. Abbiamo fatto 15 spettacoli proprio qui nella zona della provincia di Udine, da Butrio a Manzano, San Giovanni al Natisone, così, fatti nei parchi, e sono andati molto molto bene. E questo, voglio dire, è un ottimo segnale, come dicevamo prima, Sì. no? Di questa ripartenza. E parlava prima, direttore, dell'impegno anche con le scuole, a cui poi si lega l'attività di Piccoli Palchi. Voi organizzate ogni anno laboratori, corsi con Noi i ragazzi? facciamo laboratori per i ragazzi, facciamo corsi di formazione per insegnanti, e alcuni laboratori li faremo anche online, e quindi questo ci permetterà di andare avanti nell'attività, anche se le scuole fossero ancora chiuse al rapporto col mondo esterno, perché per esempio sappiamo che le gite sono ancora vietate e quindi anche l'uscita a teatro potrebbe avere delle difficoltà. Quindi formazione e laboratori saranno fatti online, per gli spettacoli aspettiamo a vedere cosa succede. Ecco. Che tipo di giovani incontrate durante la vostra attività didattica, di affiancamento? Ma dunque un po' di tutte le età, perché dai bambini più piccoli facciamo attività anche nei nidi, proprio nei nidi di Udine, eccetera, quindi piccolissimi dentro i nidi, e poi man mano si vede queste generazioni che cambiano fino alle superiori, con alcuni progetti. Come a Monfalcone ho addotto uno spettacolo nel Pordenonese in cui i ragazzi proprio incontrano la compagnia, si preparano prima sullo spettacolo, scrivono poi delle relazioni su quello che hanno visto. Ecco, lì sono, diciamo, dei punti di approfondimento molto, molto validi. Quindi c'è interesse da parte dei giovani per il mondo del teatro? C'è Sì. un riavvicinamento? Sì, direi che va abbastanza bene. Ci sono sempre delle fasce che faticano un po' di più, ma credo che a volte è anche un problema di età. E che questo però, vuol dire, è una grande speranza, no? Perché poi sia dal punto di vista di spettatori informati, sia nuove leve per le compagnie teatrali che spesso sono in affanno, è un grande segnale di speranza pensare che c'è una nuova generazione di giovani che si appassiona al teatro. Sì, perché penso poi che lo spettacolo dal vivo sia una cosa insostituibile, altre cose vengono sostituite appunto dalle nuove tecnologie di cui parlavamo prima, ecco.
Lo spettacolo dal vivo è per sue caratteristiche dal vivo, quindi va avanti da tanti anni e dovrebbe andare direi da avanti. sempre, no? Perché Esatto, alla fine esatto. è fondamentalmente da sempre. Bene, a questo punto, direttore, cioè, non ci resta che far altro che andare ad assistere a uno spettacolo dal vivo, tornare, voglio dire, in teatro con la stagione autunnale e seguendo il ricco calendario che proponete. Benissimo, lo trovate sul nostro sito www.ertvg e abbiamo 27 piazze, l'aspettiamo naturalmente. In una sicuramente riusciremo ad esserci. Bene, con Cultura è tutto, ci vediamo al prossimo appuntamento.